Orgigiani di razza dannata, quel qual prezzo prendeste io mio bene, a voi nulla per loro scogliere, a mia figlia impargami il tesoro, io non riesce, se è pur disarmata, questa mano con la cora quella, e quella suoi parente, se ne firi il terreno a noi, che vor andiamo a credere la cora quella, se ne firi il terreno a noi, se ne fissuti dalla storia di noi, e quella suoi parente che fissà che sparturo, a noi, gli altri antipateli del discorso. Grazie.